La Summer of Love prometteva espansione della coscienza, ma ogni espansione ha un limite. Quando l'LSD smette di essere rivelazione e diventa routine, quando i raduni diventano industria, quando l'utopia comincia a mostrare crepe, il suono cambia. Non più caleidoscopi, non più sogni liquidi, ma riff pesanti, organi distorti, batterie che colpiscono come martelli. È il momento in cui l'America smette di fluttuare e comincia a premere sull'acceleratore. Questo è il passaggio dall'acid rock al proto-heavy, la soglia del primo tuono. Quando Jimi Hendrix torna negli Stati Uniti dopo aver conquistato Londra, trova un'America diversa. La psichedelia è diventata cultura dominante nella California di Haight-Ashbury. Gli acid test di Ken Kesey hanno trasformato l'LSD in rito collettivo. I Grateful Dead accompagnano con lunghe improvvisazioni ipnotiche l'espansione lisergica della coscienza. Jefferson Airplane, Quicksilver Messenger Service, Country Joe and the Fish diventano la colonna sonora della Summer of Love. Ho fatto una puntata su questo tema, la trovate qui. È un suono dilatato, sognante, costruito su improvvisazioni estese, organi avvolgenti, chitarre liquide. È la via americana alla psichedelia, nata dalle ceneri del garage rock. Band come 13th Floor Elevators e Count 5 mostrano che la frontiera tra garage e acid rock è sottile. Cambia la sostanza, non l'energia. Ma la psichedelia non è solo evasione, è laboratorio. In studio si sperimenta, si manipola il suono, si costruiscono ambienti sonori nuovi. Ed è proprio in questa fase di libertà totale che nasceranno due direzioni opposte. Da un lato il progressive, dall'altro la ricerca di una potenza sonora mai raggiunta prima. Al bivio tra sogno e materia si collocano i Vanilla Fudge. Nati a New York, rappresentano l'anello di congiunzione tra psichedelia e hard rock. La loro versione di You Keep Me Hanging On delle Supremes è rivelatrice, una cover pop trasformata in un rituale oscuro, rallentato, ipnotico e allo stesso tempo durissimo. Organo protagonista, sezione ritmica massiccia, chitarra distorta, cori quasi barocchi. Dentro quella rilettura ci sono già gli anni 70. Definiti talvolta psychedelic hard rock, i Vanilla Fudge anticipano sia l'hard che il prog. Influenzeranno direttamente Deep Purple, ma la loro parabola è breve. Si fermano sulla soglia del nuovo decennio come se avessero aperto una porta che altri attraverseranno. Sulla West Coast invece la frattura è ancora più evidente. I Blue Cheer, nati nel cuore della cultura hippie di San Francisco, suonano come se volessero demolirla dall'interno. La loro versione di Summertime Blues di Eddie Cochran è una detonazione, distorsione brutale, riff essenziale, voce aggressiva. But Lord, I tried to call my baby, I tried to get a date. Sometimes I wonder what I'm gonna do. L'album Vince Bus Eruptum del 68 è una pietra miliare, meno psichedelia, più peso, meno sogno, più impatto. In quel suono c'è già un'ombra che non appartiene più alla Summer of Love, un'oscurità che anticipa Birmingham. Anche gli Steppenwolf, pur associati al San Francisco Sound, si muovono in direzione diversa. Born to be Wild, resa immortale da Easy Rider, introduce una formula destinata a diventare leggendaria: Heavy Metal Thunder. Il termine è riferito a una motocicletta, ma l'espressione sopravvive alla sua origine. Diventa etichetta, categoria, destino. And whatever comes our way, yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Buy all of your guns and pumps and... Gli Steppenwolf non cantano l'utopia hippie, cantano velocità, strada, pelle, asfalto. Il loro R&B ruggente è già post-psichedelico, non c'è più espansione della coscienza, ma affermazione dell'istinto. Intanto la stagione lisergica si esaurisce, la fine simbolica dei Beatles, la morte di Hendrix, l'Altamont Free Concert. L'innocenza è finita, il sogno si incrina e quando un sogno finisce, il suono si indurisce. Il passaggio è netto, dalle improvvisazioni psichedeliche alla concentrazione del riff.
dall'organo ipnotico alla chitarra rocciosa, dall'utopia collettiva a un'energia più cupa, più concreta, più terrena. Vanilla Fudge, Blue Shear, Steppenwolf non costruiscono ancora la cattedrale del nuovo hard rock, ma preparano il terreno. Si fermano davanti al muro del nuovo decennio, non lo sfondano. Qualcun altro lo farà e quando accadrà il suono non sarà più soltanto duro, sarà pesante. Yeah, gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns at once and explode into space. Like a true nature's child, we were born to be wild. In descrizione una playlist con 10 brani essenziali del passaggio dal l'acid rock al proto-hip.